Musica Quando si è piccolo si sogna Si pensa come sarà la propria vita Si è curioso di sapere cosa succederà Cosa faremo e come finiremo Vogliamo sapere e scoprire Quando siamo grandi invece Vogliamo solo dormire Così da svegliarci e scoprire che siamo ancora piccoli Ancora innocenti Ancora liberi di fantasticare sulla vita Senza sapere cosa succederà Quando saremo vecchi ci gireremo E guarderemo tutta la nostra vita E in qualunque modo l'abbiamo vissuta Penseremo Io ce l'ho fatta Anche se vorremmo tornare indietro Per assaporare ogni indimenticabile momento Passato insieme alle persone Che hanno reso la tua vita Quella che è Vorremmo essere immortali Per respirare ancora un po' di quel profumo Che ci ha portati in acqua Non so ancora cosa mi aspetta Ma ci voglio arrivare sorridendo E non arrancando Perché alla fine Pensandoci bene Non è importante quanti respiri fai nel corso di una vita Ciò che è importante Sono i momenti Che i respiri Ti ritroggono Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti